Motore, azione Ok, adesso dovrebbe stare registrando, dai Sto piangendo birra Lo scripting l'hanno inventato nell'85 Ah ok, a Los Angeles E so anche chi E' importante avere dei vetri puliti per i lunghi viaggi Sto toccando voce Arraggine E' una legguagge di più brutta della mia vita Sì Non farei di scappare la scuoleggia Lo blocco Hai amiccato Cos'è che non è? E non è un giallo di Hitchcock Uno dice Fin all'ultimo momento Sto con la Come simbolo